Ancora una trasferta amara per la regina, gli Amaranto incassano la terza sconfitta consecutiva lontano da casa subendo un brusco stop a Matera dopo la bella vittoria a Casalinga nel derby contro Cosenza. Subito dopo il fischio d'inizio le redini del gioco le tengono i calabresi al terzo minuto in signe e costringe l'ex Baiocco a smanacciare in angolo. La squadra di Mist Auteri non in panchina per squalifica è lucida e molto concreta in fase offensiva. L'occasione migliore arriva alla mezz'ora quando su cross di Madonia Guerra accoglie in pieno la traversa. La regina reagisce dopo uno scambio al limite dell'area con Lusada, Armellino sfodera un esterno destro sul quale il portiere Lucano è costretto agli straordinari. La ripresa inizia in sordina con le due squadre molto prudenti. A mezz'ora dalla fine Cozza passa alla 5-3-2 togliendo Masini per Maita che si schiera a centrocampo facendo arretrare Rizzo sulla linea dei centrali difensivi. Il Matera inserisce Albadoro al posto di guerra. L'occasione migliore è ancora una volta per la formazione di casa con Iannini che supera Rizzo e da buona posizione tira centralmente sul portiere. È solo il preludio al gol che decide la partita. Letizia conquista palla sulla tre quarti e serve Albadoro che vince un contrasto con Camilleri e si presenta solo davanti all'estremo difensore Amaranto battendolo sul primo palo. Il tecnico Amaranto cerca di aggiustare il tiro gettando nella mischia anche con Demi ma ormai non c'è più nulla da fare. Grazie. Grazie.